Terremotus Napolitan Talent, appuntamento numero 15. Un benvenuto al pubblico in sala che ci segue e un benvenuto al pubblico che ci segue da casa in diretta a Facebook, sulla pagina ufficiale del Teatro Trianon Viviani di Napoli. Bene, siamo arrivati al penultimo appuntamento. Oggi è la semifinalissima. 6 cantanti in gara che si sfidano e da questa sfida usciranno un primo ed un secondo classificato che si daranno appuntamento al prossimo mercoledì 27 aprile per una sfida a 2, per poter consentire alla nostra giuria tecnica di sorvegliare, vegliare e valutare al meglio le caratteristiche canore ed artistiche dei nostri cantanti in gara. Si è scelto di far gareggiare i 2 concorrenti vincitori di questa sera il prossimo mercoledì con addirittura 3 brani a testa. Ma ho dato un benvenuto a voi in sala, che ogni mercoledì entrate gratuitamente nella sala splendida di questo teatro e ci seguite in diretta e vi aspettiamo anche il 27, ma devo dare il benvenuto a tutta la squadra tecnica del Teatro Trianon Viviani di Napoli, alla nostra giuria che è già in posizione e al motore di questo talent, il nostro vulcanico direttore artistico Marisa Laurito, che ci sta seguendo in diretta. Ciao Marisa. Bene, ma voi sapete ormai tantissime cose di questo talent e sapete anche che al mio fianco c'è una presenza splendida e soprattutto insostituibile. Io non posso più farne a meno. È lei, Tiziana De Giacomo. Buonasera e benvenuti. Buonasera Gennaro. Finalmente abbiamo i 6 finalisti. Vedi? Sì. In versione gold. Eh sì. Complimenti, è bella, elegantissima, bravissima, lo so. Nelle mani di Tiziana, come sapete, c'è il segreto del regolamento di voto e adesso Tiziana, come è consuetudine, ce lo spiega con la sua classe. Assolutamente, io però voglio dire una cosa, io stasera non vorrei essere nei panni della nostra giuria tecnica. Assolutamente. Purtroppo, come in ogni gara che si rispetti, c'è un vincitore e questa è una competizione, però vi posso assicurare che c'è tanta soddisfazione, tanta speranza, ma soprattutto tanta emozione da parte dei nostri concorrenti che non vedono l'ora stasera di esibirsi perché sono veramente emozionati. Io, come ogni sera, vi illustro un po' la modalità di voto e il nostro regolamento. L'ordine dei concorrenti, come sempre, di apparizione è stato sorteggiato. Abbiamo un pubblico da casa che segue la diretta streaming sulla pagina ufficiale Facebook del Teatro Trianon. Lì sulla bacheca verranno pubblicate le foto dei nostri concorrenti e potete scegliere il vostro preferito cliccando semplicemente mi piace sulla foto. Stessa modalità di voto avviene anche su Instagram, quindi correte anche su Instagram e cliccate sul cuoricino sulla foto del vostro prescelto. E poi abbiamo il nostro pubblico in sala che stasera è numerosissimo, devo Benvenuti dire. di nuovo. Voi, il vostro gradimento verrà espresso con un applauso. A fine di tutte le esibizioni e Gennaro chiameremo i nostri concorrenti e a uno alla volta riceveranno appunto il vostro applauso che verrà monitorato con un applausometro. Attenzione, perché l'applauso vale per intensità, non per durata. E poi abbiamo la nostra giuria tecnica composta ogni sera da grandi esperti della materia. Loro sommeranno i voti del pubblico da casa e i voti del pubblico in sala e ne terranno conto per formulare il loro giudizio finale, che sarà come sempre insindacabile. E così finalmente stasera avremo i nomi dei 2 finalisti, avremo un primo e un secondo posto che accederanno direttamente alla fase finale, quindi alla finalissima del 27 aprile qui al Trianon. Bene, bravissima come sempre. Stasera sono stata un po' più dettagliata, essendo una semifinale. Ci avviciniamo alla finale, proprio di questo, è il caso di parlare di questo. Si sono avvicendati su questo palcoscenico più di 80 cantanti, 80 esibizioni con maestri accompagnatori. Abbiamo raggiunto una qualità via via non solo insperata ma sorprendente, di altissimo livello. Quindi l'applauso più grande va a tutti i partecipanti di questo talent che ci hanno
hanno regalato davvero tanto della loro arte e del loro mettersi in gioco. Sono stati tutti dei vincitori morali e sono stati ovviamente per noi dei pari merito. Erano bravissimi tutti. Però noi siamo alla ricerca di un talento da accogliere nella grande famiglia della Compagnia Stabile del Teatro Trianon Viviani. Compagnia Stabile che il 22, 23 e 24 di aprile ritorna su questo palcoscenico, quindi il prossimo venerdì, sabato e domenica, con lo spettacolo della Stabile Adagio Napoletano. E quindi qui non solo vi aspetto numerosissimi in sala, anche più di un giorno se vi va, ma qui c'è un filo rosso che collega Adagio Napoletano alla nostra giuria, che come sempre è capitanata dal nostro regista Bruno Garofalo. Al suo fianco due tra le voci più belle di Napoli e due voci formidabili, sensazionali, due artisti splendidi che sono impegnati nella compagnia di Adagio Napoletano, Francesco Malapena e Susi Sebastiano. La Buca Orchestra adesso è vuota, il Golfo Mistico è vuoto, ma si riempirà venerdì perché a capo di una splendida orchestra a dirigere l'orchestra stabile del Teatro Trianon Viviani di Napoli c'è sempre lui, il maestro che questa sera è in giuria con noi, il maestro Pino Perris. E al suo fianco un altro componente di questa splendida orchestra, il maestro Luigi Fiscale. Buonasera. Ultima cosa, poi corriamo per questa gara di questa sera, i nostri concorrenti già stanno fremendo e si fotografano con i loro cellulari. Come sempre sapete che c'è un ospite padrino o un ospite madrina. Questa sera abbiamo una cosa un po' particolare, un piccolo gossip. Abbiamo un ospite madrina che da qualche tempo vive oltremanica, ma che è napoletana e con una grande nostalgia per la sua città e che ci farà un regalo molto particolare. Molto, sì. Non aggiungo altro, ma partiamo subito con il primo concorrente. Primo concorrente in gara, Crizia Colonna. Eccola qui. Buonasera. Elegantissima, anche Grazie. Crizia, molto elegante. Come va? Scalza. Sì, comoda, brava. Hai visto? Brava, è libera. Crizia, intuisco che tu in questa tua performance di questa sera non sei sola, ma con chi sei? Luigi Tramontano. Il maestro Luigi Tramontano, benvenuto. Buonasera maestro. Ebbene, noi anche stasera abbiamo alcune domandine da fare ai nostri concorrenti e volevo chiederti qual è l'aggettivo che daresti a questa esperienza che hai vissuto qui? Incoraggiamento. Io ho avuto un forte incoraggiamento venendo qua. Bene. E allora noi ti incoraggiamo con un applauso cantare. e intanto sentiamo che cosa ci proponi stasera. Di De Curtis Nicolardi, Voce Not, Crizia Colonna. In bocca al lupo, Crizia. Viva il lupo. Si sta voce t'ascende da nottata mentre ti stringe o sposo tuoi vicina sta asciutata si può sta asciutata ma fa vedere che dorma sonna chi non chi vicino la strada fa spì perché non può sbagliare sta voce mia è la stessa voce quando tutte parlavamo con voi si sta voce che chiagna in da nottata per che senza non mi paura
morire che senza non mi sarà nata, dillo che dormo e che sarà sicura, dilla così che canta in testa via, o s'arrabazzo more gelosi, starà chiagnendo qualche infamità, cantisse su, ma che canta fa? Dilla così che canta in testa via, o s'arrabazzo more gelosi, starà chiagnendo qualche infamità, cantisse su, ma che canta Grazie. Lonna, grazie maestro, grazie, ci vediamo tra pochissimo. Tu sei una veterana, già conosci come va avanti lo spettacolo, vedi come vanno Sì, ormai in maniera autonoma, sono ormai i padroni di casa i nostri cantanti qui. Però stasera veramente sono tanto emozionati. Sono molto emozionati, ma è giusto, infatti noi andiamo avanti senza fermarci. Sì, col secondo concorrente, Chiara Campitelli. Eccola qui. Sei concentrata? È una gara di eleganza questa sera, Sì, è una io gara così. di eleganza. È un bel pubblico stasera. Non mi vedo. Chiara, anche per te un aggettivo di questa esperienza al talent, come la definisci? Io riesco a dire solo che mi ritengo fortunatissima, privilegiata, perché quando c'è un'occasione per poter cantare, dare un'emozione, perché quando si canta bene o male o qualcosa di brutto, qualcosa di bello, comunque tu un'emozione porti qualche ricordo a qualcuno, no? Quindi mi sento solo fortunata perché faccio quello che mi piace. Quindi questo questo è il tuo vuole dire aggettivo. tanto. La È tanta roba fare come noi ce l'hai raccontato. Dal famoso divorzio. Assolutamente. Sentiamo come ti emozioni questa sera e ci emozioni. Di e a Mario, canzone appassionata, Chiara Campitelli. In bocca al lupo, Chiara. Viva il lupo. Un albero piccerino l'ha già piantato, crescendo lo copene e questo dolore. Una volta che già me l'ha spezzato e tutte le fronte cagnano colore. Caruti sono già i frutti e tutto quanto erano rose e si sono fatte amare. Mo carrice i giovinotti amante e cosa amare tiene la chiucare. E amare come sì, che voglio bene e tu mi fai morire. Era come canario innamorato, sto cuore che canta e ma di me sé. Scese che i righe si può stascetare e mo non canta manca primavera. Chi voglio bene non mi fa felice, forse sta in cielo destinata e scritta, ma pensa che hanno detto tanti grigi, non tu comando ancora e mi sto zitta. E mi sto zitta, sì, che voglio
voglio bene e tu mi fai morire. Amore caldo che anda mia, indassa testo che anda sta racquando, schioppa una bella rosa e pupulia, a chi m'ha fatta chiagnere sciamanna, la ricca rosa mia, tu mi perdona, se ti scappezza senza coscienza, ci stanno dite che mi dà ragione, va bene scordersi, fai male pensaci buona, sì, ti voglio bene, tu mi fai morire, ti voglio bene, tu mi fai morire, ti voglio bene, tu mi fai morire. Grazie Chiara, a più tardi. Arrangiamenti particolari, sempre diversi, proposte sempre interessanti. Bene. Piano piano ci prepariamo per il terzo concorrente. Anna Rita Di Pace. Eccola qui. Vieni Anna Rita, intanto io sistemo un po' tutto come tecnico, tu fai 4 chiacchiere con la nostra Tiziana, ma io mi preparo. Ecco qua, vediamo un po', sono stato bravo? Va bene così, vedi un po'? Anche un gentiluomo. Vedi che qualcuno mi fa i complimenti. L'aggettivo anche per te stasera. Allora anche per te, Anna Rita. L'aggettivo che daresti a questa tua esperienza qui al Talent? L'aggettivo che do è rinvigorente, è stata una riscoperta di me stessa. Ah, che bello, hai capito Gennaro? Sì, ha lavorato molto sulla tua personalità. Rinvigorente, addirittura rinvigorente, ma so che non sei sola. Intanto io mi permetto, guarda come sono bravo, vedi che ho trovato lavoro, piano piano. Sono accompagnata da 2 maestri, al pianoforte Luigi Esposito. Eccolo qui. Maestro, buonasera. E alle percussioni Pasquale Benincasa. Eccolo qui, prego maestro. Vorrei dire che l'arrangiamento del pezzo che canterò è del maestro Luigi Esposito. Tanto vedi come ci prepariamo a tutto. Guardiamo in diretta che cosa succede. Ecco qui. Quello è un piatto? Sì. Vuoto? Dipende dal percussionista. Perfetto. Perfetto. Tutto a posto maestro? Maestro, a lei tutto tempo? bene? Grazie. Tutto a posto? Possiamo partire con il pezzo? Sentiamo. Sono sistemati. Di Cassese Capolongo, Nuttate e sentimento, Anna Rita Di Pace. In bocca al lupo. Viva il lupo. Stasera mi pare sciatati suonare. Quest'aria serena che scippero cuore, sospira d'amore. Dormì non si può.
sta nottata sentimento non è fatta per dormire. Lontana, lontana, pomare turchina, volesse attenzina, non suona suonare, non suona dolcezza, non suona incantata, cottica abbracciata, suonando a morire. Nottata sentimento non è fatta per dormire. Più dolce, più bella, stanotte s'arriva. Se tu, vita mia, venissi a avvocare una storia d'amore, tu conta si viene, si cara mi tiene, risponde che sì. Nottata sentimento non è fatta per dormire. Anna Rita Di Pace. Grazie. Intanto piano A piano dopo. stacchiamo tutto. Ti do Vai. sempre una mano. Ecco qui, e di che. Grazie maestri, grazie, a più tardi. A dopo, Ecco vai, qui. porta il Adesso microfono. stacco anche qua. Gennaro, però permettimi di guarda. ringraziare tutti questi maestri che hanno accompagnato i nostri concorrenti. Ci stanno Assolutamente. regalando delle emozioni magnifiche. Un grosso applauso va anche a loro. Ci E- sei, Gennaro? Sì, un attimo, perché ti come sei vedi... trasformato in io tecnico? mi sono ritrasformato in tecnico e ne sono Vieni onorato. con me. Però vieni con me. Continuiamo. Accompagnami. Quarto concorrente, Francesca Di Fiore. Hanno lanciato qualche bomba atomica sopra il microfono.
Ah, vedi, Sì. no, lo hanno sanificato. Disinfettante. Francesca Fiore, ecco qui, è acceso Francesca però un po'? No, in realtà non sento molto. Ci siamo? C'è il micro- ah, ecco, adesso c'è, me ne far cantare senza- eccola Ce la qui. fai. Anche per te la domanda La stessa consueta. Che io non conosco sempre, vai. Non la conosci? L'aggettivo che daresti a questa tua esperienza al talent? Allora, io ci ho pensato, l'aggettivo che darei è colorata. Vedi, si vede anche dal si vede. vestito lo vediamo. Colorata, sì, di tutte queste voci che si sono alternate sui palchi, dei caffè che abbiamo preso insieme fuori, le persone che si sono rincontrate. Io direi, lo so che adesso sto a fare una di quelle cose che fanno di solito ai matrimoni, cantando, ma si può fare un applauso a tutti quelli che non sono qui e che sono venuti a cantare qui beh. sopra? Effettivamente. Lo possiamo fare un grande, applauso? grande Che applauso. che meritavano tutti veramente per la passione che ci vuole per continuare a fare questo mestiere, l'arte, quindi basta. E io invece voglio farti una domanda intima e anche un po' scabrosa. So che non sei sola, ma sei accompagnata da... Marcello Cazzolino! Eccolo qui, Marcello Cozzolino alla chitarra. Benvenuto Marcello. Marcello, sei autonomo? Ti do una mano? Sì, gli ha portato fortuna Ecco, Marcello. e perfetto, quindi- col jack è tutto. Sentiamo piano piano che cosa ci fai ascoltare questa sera. Di Russo, Capua, Mazzocchi, Iturriava Sa, Francesca Fiore. In bocca al lupo, Francesca. Grazie. Che bell'aria fresca che addora malvarosa e tu dormendo stai coppa sti fronde rosa o solo a poca Un Va secondo bene. perché sono... Non c'è, Un vabbè. attimo. Beh, Io non mi sono fermata perché non ci si ferma mai, però grazie. Allora, vediamo un po' che cosa è successo. Io ho messo bene il jack, è tutto a posto. Senza musica. Eccola qui. Mi sa che tutti quelli che hai ringraziato sono venuti qua a staccarti venuti la qua a chitarra. staccare questa- Rifacciamo tutto, rifacciamo la presentazione. Vieni, così ripresentiamo. Vieni, Tiziana. Era No, tu giusto resta lì, interrompere resta perché- lì, No, resta il lì. Jack potrebbe... Resta, prova sempre. Vai, andiamo. Di Russo, Capua, Mazzocchi, Iturriava Sa, Francesca Fiore. In bocca al lupo. Grazie. Forse c'è anche lui, ma... che bell'aria fresca che addora malvarosa e tu dormendo stai coppa sti fronde rosa o solo a poca per sto giardino sponda o vento passa e passa sto ricciolino in fronte io ti vorrei abbassare io ti vorrei abbassare ma ancora non mi dice ed è scelta io mi vorrei dormire io mi vorrei dormire vicino sciada tu n'ora puri senti sto cuore tuo che sbatte
come allonna, dormen, angelo mio, chissà tu a chi ti suona, a gelosia dormenta, sto cor mio malata, ti suona a me rimella, oppure suona nata. Io ti vorrei abbassare, io ti vorrei abbassare, ma ancora non mi dice ed è scelta, ed è scelta. Io mi vorrei dormire, io mi vorrei dormire, vicino a tu, Nora puri, Nora puri, Grazie. Ecco Francesca, grazie maestro, grazie l'abbiamo Francesca. A dopo. Coloratissima, coloratissima. Eccoci qui. Ognuno di loro ha scelto. Ognuno di loro ha scelto un arrangiamento particolare, Devo particolare dire. per questa sera, e ti dirò che veramente non vorrei essere nei panni dei nostri Sì. giurati. Vedi come sfogliano, Sì, non continuano, ci guardano cancellano, proprio. tornano. No, No, niente. sono concentratissimi. Concentrati. E noi andiamo avanti. Andiamo avanti col quinto concorrente. Marianita Carfora. Eccola qui. Elegantissima anche Marianita, che non è sola, Eccola. così facciamo No, subito accomodare i maestri, ma è accompagnata I da... miei affezionatissimi Sossio Arciprete alla chitarra Eccolo qui. e Pasquale Termini al violoncello. Eccoci, eccoci, eccoci. Intanto io mi dedico un po' al maestro Termini che ha Prego. bisogno di me, mentre invece Sossio Arciprete è autonomo. Eccoci qui. Accertiamoci che No, non ti vada preoccupare, bene non ti preoccupare, tecnicamente. siamo collaudatissimi. Io chiedo anche a te, Gennaro, io procedo? Sì, O nella che ti maniera più aspetto? assoluta, fatti 4 chiacchiere su una nostra... Chiedo anche a te un aggettivo che definisce la tua esperienza al talent. Appassionante, perché piena di passione, come credo sia questo, debba essere questo mestiere. E senza la passione penso che io non potrei mai salire qui e cantare. Assolutamente. E non solo io, ma tutti i colleghi che sono qui si sono esibiti. È veramente una serata bellissima per me. Sì, infatti abbiamo detto con Gennaro anche a livello di arrangiamenti. Sì, tutti grandi professionisti, grandi Sì. voci, grandi maestri. Ma io sai che ti dico, ma vogliamo appassionarci tutti insieme? Assolutamente, sempre. Ascoltiamo. Sentiamo che cosa si fa ascoltare questa sera. Di Buongiovanni De Luca a Cartoline Napola. Marianita Carfora. In bocca al lupo. è arrivata stamattina una cartolina e l'ho veduta in aula che m'ha mandato mamma sapere tutto vomera sapere margellina non può che c'è in aula che bella cartolina Napola oggi scritto per te che sta canzone e mi ricorda mamma oggi che
passiona. Essere puro mare, mare chiara, ma parla più in una lettera sta cartolina Napoli, che gioia sto musica, sta villa quando è fina, com'è bello Vesuvia, goppa sta cartolina. C'è scritto per te che sta canzone e poi ricorda mamma c'è chi aiuta lacrime passione come tu puoi sta felice mamma Marisa lontana tanta Napoli, lontana tanta mamma te, e soffre mille spasmi, ancora tenga una spina, quando confronta America con questa cartolina. C'è scritto per te questa canzone e poi ricorda mamma c'è chi aiuta lacrime passione. C'è scritto per te questa Marianita Carfora, grazie Marianita, grazie Grazie a voi, maestri. grazie Intanto come sempre vi do Ecco, una ci vuole un po' mano, di tempo. ecco qui, e intanto faccio anche un cambio jack, così si Mamma dice, mia. per Sei- i prossimi maestri accompagnatori. Sei Sono stato bravo, sono impeccabile. stato bravissimo, di la verità. Vedi, il maestro non si fa notare, No. va via con il suo strumento, non lo ha visto nessuno. no. Perfetto. Andiamo avanti. Sesto concorrente Enzo Esposito. Eccolo qui. Buonasera. Benvenuto Enzo. Enzo, benvenuto, che non sei solo ma Elegantissimo. sei accompagnato dal maestro Gagliotti alla chitarra e dal maestro Causa al mandolino. Prego maestro, prego. Il jack è giù e il jack è qui. Eccoci qua, tutto a posto, fatemi controllare. Sì, Perfetto. sono autonomi loro. Enzo, Anche per te Enzo, un aggettivo per definire questa tua esperienza al talent. Sorprendente. Non c'è stato già detto? non mi ricordo, non mi ricordo ma mi piace. Allora, Non mi ricordo io ma mi scelgo piace. sorprendente. Lo devo motivare o va bene? Motivalo, Come vuoi. motivalo. Lo motivo. Allora, sorprendente perché mi sono sorpreso per quanto ancora la nostra canzone, la canzone napoletana, possa suscitare interesse in tanti giovani e quindi la canzone napoletana non ha polvere addosso, non bisogna rispolverare niente. Hai Bravo, ragione, ci piace, bravo. ci piace. Sì. Sorprendiamoci insieme. Intanto ti sistemo l'asta perché vedi, va bene? Ah, vedi, vabbè, vabbè. Visto su. Ah, perfetto, perfetto. Allora va bene così, prego Tiziana. Di e a Mario, presentimento Enzo Esposito. In bocca al lupo. Se tu mi vedi chiagnere quando stai in braccio a me, se tu ti senti stretto, più forte vado non lo sai perché.
da perdere, sento che da lontano, che tu te ne puoi chiedere me di mano, per non tornare più a me. E tanto mi fa chiagnere, tanto mi attacca a te più forte l'ellera, l'ellera ma l'ellera vorrei morire con te così. Destinato già, ora che sanno a spalla, nessuna cosa può più avvicina, più le braccia d'angatena, più cuore dice addio, a come scuro sto destino mio, questa fatalità. E non ti saggio dicere perché mi attacca a te più forte l'ellera, l'ellera rifossa, l'ellera potrei morire con te così. Se fronno tornano, che ottobre fa cadere, se tutto torna a nascere, qua primavera ci sta a me. Chiudo le stracque chiagnere, chi un innamorato sente, si moce sparte sto presentimento. Perché mi attacca a te. E amore abbracciami, come mi t'abbraccia e son che peggio e l'ellera, l'elli risonga l'ellera. Voglio morire con te. Enzo Esposito, grazie maestri, intanto stacchiamo pure i jack, ce ne torniamo in quinta e noi andiamo avanti, diamo il tempo al pubblico a casa di votare anche per il nostro Enzo e intanto ci prepariamo a collaborare insieme perché è un momento particolare, è il momento dell'applausometro, lo facciamo insieme, siete contenti? Siete pronti? Sì, allora adesso non li vedo convinti. Ve lo spieghiamo no? prima, ve lo spieghiamo prima. Chiameremo i nostri concorrenti, i nostri cantanti in fila e loro andranno avanti quando Tiziana chiamerà il nome, esattamente così come si sono esibiti con lo stesso ordine. Verranno avanti, voi farete il vostro applauso e loro ritorneranno indietro. Tutto chiaro? Vogliamo fare una prova? Facciamo finta che io sono in questo momento uno dei cantanti, vado in fila, nella mia bella fila. Te mi chiami? E io chiamo Gennaro Monti. Ah, vedi, mi piace, lo rifaccio. Bene, allora siamo pronti, facciamo subito sparire per un attimo questa nostra asta e intanto chiamiamo tutti i nostri concorrenti. Prego, eccoli qua. Prego, entrate, signori. entrate.
Prego, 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 conoscete la strada perfettamente, facciamo una bella fila emozionata, Eccoli qua. Tutti pronti? Vai Tiziana. Andiamo. Primo concorrente, Crizia Colonna. Secondo concorrente, Chiara Campitelli. Terzo, Anna Rita Di Pace. Quarto concorrente, Francesca Fiore. Quinto concorrente, Marianita Carfora. Sesto concorrente, Enzo Esposito. E vogliamo fare un grande applauso a tutte e 6 concorrenti, anche ai loro accompagnatori, ai maestri che li hanno accompagnati. Grazie, grazie ragazzi. Intanto vi accomodate Bravi. in quinta e ci vediamo Ci tra vediamo un dopo. po'. Perché come ti ho accennato, Sì. a riempire questo tempo delle votazioni, della conta della nostra giuria, c'è sempre l'ospite padrino o madrina. Questa sera abbiamo una madrina particolare, Sì. una madrina che ha una connessione con la canzone napoletana veramente straordinaria, che è sì all'estero, ma è sempre in qualche modo connessa ed in rapporto con la sua terra madre. E ha partecipato a numerosissimi festival sulla canzone napoletana, eventi sulla canzone napoletana, spettacoli, ricordiamo delle bellissime esibizioni e delle bellissime edizioni di Bentornata a Piedigrotta con Leonardo Ippolito. È stata in questo teatro proprio nel 2013 e adesso ritorna. Ma chi è? Chi sarà? Noi siamo stati bravissimi perché in una breve pausa napoletana l'abbiamo fermata, presa e portata in camerino e ci siamo fatti bel regalo. promettere un bel regalo per questa sera. Prego. Sì. La chiamo? Vai. Maria Renata Liguori, in arte Naila. Eccola qui. Elegantissima. Buonasera a tutti, grazie. Che Ecco, bella madrina benvenuta. che Io sono abbiamo molto stasera. emozionata. Mi sento un po' concorrente anch'io. Vedi, guarda, sono entrati i maestri. Subito, Beh, in ormai autonomia, quando subito ritornano in posizione. Noi però, maestri, abbiamo qualche domanda prima per la nostra madrina. Prego, vieni un po' più avanti che facciamo 4 chiacchiere. Io da bravo presentatore me le sono preparate. Allora, come nasce la tua passione per la canzone e per la musica in generale? Allora, per il canto in generale posso dire che, sarò ripetitiva, ma posso dire che nasce con me perché fin da piccola, ovviamente, come penso tutti gli artisti in gara, mi piaceva cantare, l'ho sempre fatto e in particolare sul balcone di casa di mia nonna. Vedi? Non so i vicini quanto fossero contenti di questa cosa, però io cantavo dalla mattina alla sera e poi in particolare alla canzone invece classica napoletana mi sono avvicinata un po' più tardi. Quando stavo in prima media il mio professore di educazione musicale mi fece ascoltare una canzone che era Carmela di Sergio Bruni e io mi innamorai di questo brano, tant'è che lo studiai, lo imparai e iniziai a cantarlo e avevo 11 anni. Però siccome all'epoca non c'era il telefono cellulare, non c'era internet o comunque insomma c'erano gli elenchi telefonici, io aprii l'elenco telefonico e cercai Bruni Sergio. Lo chiamai, il maestro mi rispose, io gli raccontai che ero una bimba a cui piaceva la canzone classica napoletana e lui mi invitò a casa sua. I miei genitori mi accompagnarono, lui fu molto gentile e lo ricordo veramente con grande amore quel momento, con grande emozione ancora oggi. Bellissimo. E gli cantai la sua Carmela e lui mi disse continua e mi diede anche un altro titolo che fu Amare o bene, disse impara anche questa. E io infatti poi così feci e poi da allora ho allargato il repertorio e mi sono appassionata Ma l'hai a più tutte le rivisto altre dopo, canzoni. negli anni? No, non mi è capitato più
però è un ricordo indimenticabile. Certo. Indimenticabile ed indelebile. Sì, Tra le sì. altre cose abbiamo già detto al nostro pubblico, sia in sala che a casa, che tu in qualche modo non vivi più a Napoli in maniera Purtroppo stabile, anche se hai un amore sconfinato per la canzone napoletana e per la nostra città, che poi è la tua città. Soprattutto Assolutamente. questo bisogna ricordarlo. Ma quante lingue hai imparato per viaggiare in questa tua carriera, in questa tua ricerca, in questa tua passione, in questo tuo mestiere? Hai ragione, perché Napoli è sempre stato il mio punto di partenza e sempre il mio punto di arrivo, però appunto in mezzo ho fatto un po' un giro del mondo, perché mi è sempre piaciuto cantare anche in altre lingue, anche in altri dialetti, pure in siciliano ho cantato, ma anche in altre lingue pure poco comuni, come per esempio l'arabo e l'ebraico. E mi piacevano molto, mi sentivo molto vicina a quel genere musicale, che non è molto distante dal classico napoletano, e quindi ho allargato un po' il mio orizzonte musicale, sì. Assolutamente, assolutamente. Abbiamo una grande artista stasera, mi vabbè, sa. no? E infatti io invece ho un'altra domanda. So che tu stasera ci porti una canzone che hai proprio approfondito per questa occasione, ma invece voglio che tu, mi piacerebbe ovviamente, che ci regalassi un'altra cosa che invece ha approfondito il percorso, no? Che hai approfondito nel corso della tua carriera. Ci regali qualche battuta? Sì, allora, approfittando del collegamento con Noah, che se non sbaglio qualche settimana fa è stata Su questo proprio palcoscenico, su questo assolutamente, palcoscenico, assolutamente. interpretando le nostre canzoni, allora io stasera interpreto una sua canzone, nel senso che è una canzone in lingua ebraica, perché io da lei anche ho appreso i suoni dell'ebraico, ed è la canzone per tutti gli israeliani e tutti gli ebrei, che si intitola in italiano Gerusalemme tutta d'oro. In ebraico è Yerushalayim Shel Zahav, e vi regalo un pezzettino. Un pezzettino così a voce Sì, nuda. a cappella. Prego. Vai. Havir harim tzalul kayayim vereach oranim nisa beruach arbaim im kol pahamonim Yerushalayim shel zahav ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. Grazie. Grazie, ma noi Grazie ne a voi. approfittiamo e continuiamo a scartare questo magnifico regalo, perché vedo già i musicisti pronti e preparati. Posso aggiungere una cosa? Sì. Sì. Allora, io conosco i concorrenti, voglio fare i complimenti a loro, è veramente difficile scegliere Sì. perché sono tutti straordinari, perché vi seguivo dall'Inghilterra. Ah, vedi? Vedi Vi che hai sempre un conosco contatto? tutti, so tutto. Quindi ogni mercoledì sera mi collegavo, quindi vi ho sempre seguito. E vorrei fare veramente i complimenti a chi ha avuto l'idea, alla direttrice del teatro, Marisa Laurito, che ha dato vita a questa splendida iniziativa che spero continui anche gli anni a venire. E quindi, anzi, approfitto per farle gli auguri di buon compleanno, perché ieri è stato il stato suo il suo compleanno. compleanno. Quindi tanti auguri. Auguri Marisa. E poi, diciamo, la mia emozione deriva anche dal fatto che, come avevi ricordato tu, l'ultima volta che io ho cantato qui a Napoli è stato nel 2013, quindi sì, un po' di tempo fa, proprio in questo teatro, su questo palcoscenico con Leonardo Ippolito. Lo saluto, è stato il mio maestro,
tutto quello che so veramente me l'ha insegnato lui e quindi gli mando un bacio grande. Bene, bene, ma noi vogliamo saperne di più di questo magnifico regalo. Sì, e Tiziana mi sa infatti che tu è stasera informatissima. ci canterai una versione di Uocchi che ha ragionato. Ma perché hai scelto questa canzone che fino ad ora non ha mai cantato? Esatto, allora questa canzone ha sempre incrociato la mia vita, la mia carriera artistica, però non mi era mai capitata effettivamente non mi era mai capitato di interpretarla. Bellissima, meravigliosa. E siccome stasera mi è stato fatto questo regalo immenso di essere qui con voi, devo ricambiare questo regalo e dedico questa canzone perché mi è stata espressamente richiesta dal maestro Bruno Garofalo. Mi è stata richiesta da lui, che mi ha invitata qui e quindi io gliela dedico e l'ho fatta appositamente per lui e ovviamente per tutti voi qui presenti e per chi ci ascolta collegato da casa. Bene, allora Dall'Inghilterra e dall'Italia. dall'Inghilterra e dall'Italia. Io e Tiziano ci mettiamo buoni vicino al pianoforte e intanto ti lasciamo cantare. Grazie maestri. Grazie Naila, mille. Uocchi che ha ragionato. Grazie. St'occhio che tiene bella, lucente chiude stella, sonnire chiude nera, so come tu io sospira, ogni sospiro coscia, ma te non fuoco d'oscia, e come tra sambietta, nulla da più a ricetta. E chi mi può scordare, occhio che ha ragionato, senza parlare, senza parlare. E mi guardate sì, è stata vano poco. Come di chi, come voglio, come sacci. Sonnire più splendente e l'ebano lucente come una seta fina solo occhi e concettina sempre che tengo mente c'è trova sentimento perché non c'è sta nuvezza che guarda e la carezza. Ma chi mi può scordare occhio che ha ragionato senza parlare, senza parlare. A me guardate sì, è stata vano poco. Come di chi, come voglio, come sacci. Sciure fronna di rosa, non cerca tanta cosa, ne ha più bella guagliona, si è ricca ma appassiona, ma tutta simpatia, ma tutta vita mia, ma giova ma rovina, son l'occhio e concettina.
Sacci. Grazie maestri, grazie. Grazie maestri, grazie. Potete tranquillamente togliere il jack e invece, cara Naila, a parte Resta ringraziarti, con Resto con voi, con tu piacere. resti con noi perché io passo da questa parte. Ti aspetta un compito ingrato, lo abbiamo detto, è una gara. Per forza, lo devo fare. Assolutamente, questa sera ci sono un primo ed un secondo classificato che si daranno appuntamento al prossimo mercoledì. Noi li leggiamo in ordine dal secondo al primo. Secondo classificato. Enzo Esposito. Vieni Enzo! Enzo Esposito! Sì, tu. Esulta Enzo. Eccolo qui. Bravo. E primo classificato. Anna Rita Di Pace. Vieni Anna Rita Rita! Di Pace! Ecco, i due finalisti. Complimenti. E loro chiaramente condividono questo applauso con tutti i magnifici concorrenti di questa sera che ci hanno regalato una serata Bravi, davvero ragazzi. eccezionale. Prego ragazzi, Entrate, prego. Eccoli, Venitevi a prendere l'applauso. Eccoli. È stata dura Complimenti Gennaro a tutti. stasera. È stata dura, è stata durissima Come e ne ogni sera, approfittiamo, cara d'altronde. Naila, per ringraziare Bravi, la nostra giuria, Bruno Garofalo, Pino Perris, Luigi Fiscale, Francesco Malapena e Susi Sebastiano. Ringraziamo anche il pubblico in sala, mi Vi raccomando, venite anche alla aspettiamo finale. 22, 23 e 24 aprile su questo palcoscenico Adagio Napoletano ed il 27 per la grande finale di Terremotus Napolitan Talent. Grazie Tiziana, Grazie, Gennaro. Naila, Grazie a voi. a tutta la squadra del Teatro Trianon Viviani. Ci vediamo mercoledì.